Partito. Azione. Io e te non saremo mai come loro, vero? Genitori. Una coppia vera. Te la fai sotto. Matilde, senti. Guarda, per favore risparmiami il discorsetto perché è veramente l'ultima cosa che voglio sentire. Vuoi sapere la verità? Sì, vorrei saperla. Vorrei saperla perché non so se te ne sei reso conto, ma a me questo tira e molla mi sta sfiancando. Matilde. Ma tu ti rendi conto che si sta male a non sapere se la persona che hai accanto ti ama oppure no, se vuole restare oppure no, se vuole scappare via? No, giusto. Mi dispiace, ma io in questo limbo non ci so stare. Matilde, hai ragione. Sono caga sotto. Ma tu veramente preferisci andare in guerra che metterti con me? Sì, questo so io. Mi dispiace. Mi dispiace perché, sai, forse ci avevo anche creduto al fatto che saremmo andati a Londra insieme. Pensa che è cretino. Mi dispiace. Tu non mi ami. Questo è tuo. No, guarda, per favore tienilo, tanto credo tu riesca a capire che non è un anello. Io... Te ne vai. Ti sembra normale che te lo devo dire io che te ne stai andando? No. Fai tanto l'uomo, fai tanto il macio e poi... Poi non hai il coraggio di dire niente. Mi vidi sospiri, questa è la verità. Ah, Matilde, non so che fare. Ci sono un sacco di cose che non sai, Matilde. Dimmele tu. Dimmele tu. Sono qui per ascoltarti. Ma tanto tu parli, parli e non dici niente. Ma che persona sei? Tu non sai che cosa voglia dire amare qualcuno. Te ne vai così. E mi lasci qui come un cagnolino abbandonato. Ascolta, io devo andare. Questa è l'unica cosa che sai fare. Complimenti. Veramente complimenti.